Senza. Va ora in onda È tutto un magna magna. Cucina all'italiana con Sammy Varin. Come potrei restare senza È tutto un magna magna ogni mercoledì dopo le ore 12, la domenica alle 12:30, gli appuntamenti da non scordare, le feste, le sagre, gli eventi sul territorio da nord a sud, ma quelli sconosciuti, quelli poco conosciuti, quelli dove non fate ore e ore di coda per avvicinarvi perché c'è un casino della miseria, solo le cose territoriali, conosciute in quel territorio, una fatica della miseria, perché vengono pubblicizzate solo le cose importanti e minimo, quelle che hanno soldi per essere pubblicizzate, ma io ogni settimana vi trovo roba buona, come la fagiolata di Carnevale, signori, è minimo, e lo so, da qualche parte è già finito Carnevale, da qualche parte ci sono quelli che ancora festeggiano, e a Sala Monferrato, siamo in provincia di Alessandria, la compagnia della Muletta organizza la fagiolata di Carnevale domenica 22 febbraio, signori, sul Peso a Sala Monferrato. Da mangiare, oltre alla fagiolata, ci sarà anche il cotechino, distribuzione a partire dalle ore 12 e poi gran concerto. Questo ce l'ho aggiunto io. Fagiolata di Carnevale, bellissima idea, signori, con un bel pentolone grosso grosso, fagioli per tutti, e anche una bella idea per fare una gita fuori porta, questa domenica 22 febbraio a Sala Monferrato in provincia di Alessandria. Gli appuntamenti da non scordare. Perdonami, adesso non vorrei che venir fuori la mia vera emozione quotidiana, ma vi parliamo dal piano di sotto dell'ufficio di Matteo Salvini, e quindi posso dire una cosa che sa di Lega? Sì! C'è la festa della Lega a Palazzago, in provincia di Bergamo, signori, 20, 21, 22 di febbraio, venerdì, sabato e domenica si prosegue a festeggiare a Palazzago Bergamo, presso l'area feste, struttura fissa e riscaldata, tutte le sere a partire dalle 19, bar, pizzeria e cucina tipica. Se non sapete cosa fare questo prossimo weekend, l'idea è bellissima. Venerdì, sabato e domenica 20, 21, 22 febbraio a Palazzago in provincia di Bergamo, e ci portate anche la moglie e i figli, perché comunque c'è sempre da divertirsi per tutti. Profumo di tradizione, sapore di casa. Ti aspettiamo per un evento speciale dedicato a un piatto semplice ma ricco di storia, la zuppa di fagioli e finocchietto. Ragazzi, il concerto prosegue, un incontro di sapori autentici dove la cremosità dei fagioli si unisce al profumo intenso e selvatico del finocchietto per regalare un'esperienza calda, genuina e tutta da condividere. Sto facendo venire voglia anche al nostro regista Francesco. Buongiorno, mi fa piacere. Vuol dire che insomma serve ancora qualche cosa. Velletri, ci siete mai stati a Velletri? Sicuramente tu sì, città metropolitana di Roma. Un incontro con le tradizioni, ma anche un'occasione per stare insieme. Ingredienti semplici e stagionali, ricette della tradizione, atmosfera conviviale. Insomma, io già ve lo dico, è una bella esperienza da fare nei ristoranti di Velletri. Quindi non in un ristorante, in qualunque ristorante. Il 1° marzo 2026 c'è questa bellissima occasione, riscoprire il gusto delle cose fatte con amore, quelle che scaldano il cuore prima ancora del palato. Capito mi hai? Velletri, Roma, 1° marzo, un qualcosa che si è deciso tutti insieme di fare in tutti i ristoranti di Velletri, Roma.
Appuntamenti da non scordare, quelli vicini, quelli meno vicini, quelli che si stanno organizzando. In questo caso siamo a San Casciano in Val di Pesa, Toscana. Si cercano espositori per la fiera di primavera 2026 e siamo a il Bardella di San Casciano in Val di Pesa. Domenica 24 maggio nella zona artigianale del Bardella di San Casciano si stanno cercando artigiani, hobbisti, commercianti, le attività del territorio per inventare una giornata tra fiori, motori, colori, con mercatino dell'arte e dell'ingegno, esposizione di macchine e moto d'epoca, attività per bambini e stand gastronomici per tutta la giornata. Bellissima idea se siete espositori, ma segnandolo anche in calendario. Domenica 24 maggio, San Casciano, Val di Pesa, Firenze, zona artigianale del Bardella, la fiera di primavera. Come vi dicevo, questi sono anche appuntamenti che vi danno occasione di dire: dai, ci facciamo un weekend fuori porta, o moglie, stiamo fuori anche a dormire. Esageriamo, stare fuori anche a dormire si può fare una volta, certo, non tutti i weekend, ma una volta si può fare, cercando in anticipo ti trovi anche l'alberghetto che costa poco e si fa contenta tutta la famiglia. Sto guardando dove si trova questo prossimo. Siamo a Corazzano, una frazione del comune italiano di San Miniato, nella provincia di Pisa, in Toscana. Quarta sagra del tartufo bianchetto, detto anche marzuolo, a Corazzano. Avete capito? Provincia di Pisa, Toscana. Fa niente se c'è anche l'Arci che organizza, fa niente, perché davanti al tartufo io non mi fermo. Dal 28 febbraio al 1° marzo nei locali del Circolo, poteva andare peggio, poteva essere il Circolo Potere al Popolo, ad esempio, invece no, è una cosa più semplice. Sabato 28 febbraio ore 19:30 la cena, domenica 1° marzo ore 12:30 pranzo, ore 19:30 cena. Corazzano in festa e soprattutto il tartufo bianchetto, che non è né di destra né di sinistra, lui fa il tartufo, per cui devo dire, se avete voglia di alzare il culo da quel divano, se poi restate, no, c'è un regista che è stanco, sono stanco ragazzi, ma magari se li chiami ti fanno un delivery, ti arriva il negretto, te lo porta a casa, dai, stiamo scherzando, anzi di questi tempi rompiamo le scatole perché si regolarizzino queste persone in tutti i sensi, che possano lavorare quelli che hanno i documenti, ma quelli che lavorano che vengano retribuiti in maniera decente, e penso che sia la cosa più importante. È chiaro che, come il titolo di questa trasmissione, è tutto magna magna, e quindi è chiaro che se fai lavorare chi è senza documento, lo puoi anche far lavorare a €1 quando ti capita. Parliamo di amore. Questo weekend il Chocolove arriva, l'amor di cioccolato, sempre lì in zona. Oggi facciamo Radio Toscana International, siamo a Logge di Banchi, Pisa. Chocolove, amor di cioccolato, 20, 21, 22 febbraio, ingresso libero tutti i giorni dalle 9 alle 20. Ragazzi, ingresso libero, si mangia cioccolato, sicuramente ci saranno gli assaggini, ma io ci passo 3 giorni, chiudetemi dentro nel Chocolove, Logge di Banchi Pisa, 20, 21, 22 febbraio. Mi sto perdendo, dove sono? Fontaniva, perché io queste cose non me le preparo, vedi? È un problema mio psicologico, mi piace il rischio. Fontaniva, è chiaro che qua vicino, ne sono certo, è qui a Dupas, e quindi sì, è in Veneto, provincia di Padova, Ignorant, sagra del Beato Bertrando di Fontaniva, domenica 1° marzo alle 12:30, Fontaniva, provincia di Padova. Attenzione, aperto a tutti i fontanivesi,
fino al raggiungimento dei posti. Attenzione, perché è altro che Padania, questi che chiedono la carta d'identità, quindi non ci possono andare tutti. Se volete fare una gita fuori porta e avete la carta d'identità adeguata, in provincia di Padova, in Veneto, domenica 1 marzo alle 12:30 presso il tendone dietro il municipio, sappiatelo, pranzo della comunità aperto a tutti i fontanivesi fino al raggiungimento dei posti. Capite che quello che vi leggo non è per tutti, ma per 25 euro si mangiano tutte queste cose. Bis di affettati della casa su letto di misticanza, pane toscano con tartar di zucca, bocconcini di formaggio, antipasto di verdure. Questi sono solo gli antipasti. Primi piatti: pasticcio tradizionale e risotto all'amarone, ragazzi miei. Oh, l'amarone, che ricordi. Secondi piatti e contorni: arrosto di faraona con patate al forno, cosciotto al lardo con spadellata di piselli, radicchio tardivo, grana e noci, piatto vegetariano. C'è anche il dolce con tris di dolci caserecci e i caffè. Tutte ste cose per sole 25 euro, e posso capire che è aperto solo ai fontanivesi fino al raggiungimento dei posti. Menù bambini fino a 10 anni, 15 euro col pasticcio tradizionale. Pensavate di scapparci, ve lo dovete mangiare. E la cotoletta con patate, acqua, vino e pane compresi nel prezzo. Ragazzi miei, io non ho parole in questo caso, e mi viene solo voglia di dire: io amo assolutamente questo posto e ci voglio andare. Fontanivesi, unitevi signori a Fontaniva, provincia di Padova, domenica 1 marzo alle 12:30, una grande mangiata alla sagra del beato Bertrando, e questo è davvero un beato. C'è anche il saluto del sindaco di Fontaniva, che vi augura buon appetito. Scherzi a parte, a me piacciono troppo queste cose, cioè, non lo so, io farei il giro, farei una rassegna stampa, la faccio da remoto e giro in tutti questi posti a mangiare. Bene, sì, abbiamo chiuso e chiudiamo appunto ricordandovi l'appuntamento più importante per noi, perché ci sono tanti amici della Lega che ci gireranno: la festa della Lega a Palazzago in provincia di Bergamo questo weekend 20, 21, 22 febbraio a partire dalle ore 19. Visto che l'atmosfera politica è sempre piuttosto caldina, direi di farci un giro già da venerdì sera per sentire cosa si muove, soprattutto sul fronte autonomia, ma anche su queste nuove regolette che partiranno alla Camera, che ci piacciono tanto. Per il momento me ne vado, ricordandovi, a proposito di Lega, che oggi è mercoledì e ritorna Lega e dintorni alle ore 16, signori, la nuova trasmissione del neo segretario della Lega di Rescaldina, 2 passi di Milano, quel Marco Grimoldi che spesso vedete agli eventi targati Lega, è il responsabile gadget di Radio Libertà, quello che si è inventato quelle cose più terribili che avete comprato. Io non so ancora come mai la foto di Sammy Varin con la parrucca verde è una cosa impresentabile. Il portachiavi con scritto Radio Libertà, ma il mestolo di legno con Radio Libertà, ricordini bellissimi che vi siete portati a casa, e vi ringraziamo, e che trovate ancora qui nei nostri studi di Milano in via Bellerio 41, quindi i collezionisti si facciano avanti. Bene, il Marco Grimoldi alle 16 ritorna con la sua trasmissione Lega e dintorni, che intervista i segretari di sezione di piccoli e grandi città in giro per l'Italia, e guarda caso questo pomeriggio farò capolino anche io, vi darò la benedizione, perché si parlerà tra gli altri della Lega di Cassano Magnago in provincia di Varese, la sezione della Lega che è anche la Betlemme della Lega, dove la Lega è nata. Oggi pomeriggio alle ore 16 su Radio Libertà. E io me ne vado, vi do appuntamento, è una minaccia, a domattina alle 7:30. Avete